Il vero grande problema della barca a vela. Perché se mi seguite da un po' e state decidendo di comprarvi una barca a vela come hanno fatto già in tanti, dovete sapere alcune cose molto importanti. E oggi parleremo proprio di questo. Dovrete valutare bene se la barca a vela fa per voi. Perché un conto è il fatto che vi ho fatto appassionare. Un altro conto è gestire una serie di problemi che nasceranno all'acquisto di una barca a vela. Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every seed's a delight. Ci sono dei numeri che non conoscete. Lo sapete che in Italia ci sono circa 500.000 barche? Sono tantissime, ragazzi. Siamo il paese al mondo che ha più diportisti in base al numero della popolazione. E lo sapete il quante di queste 500.000 barche sono barche a vela? No, non lo sapete. Beh, il rapporto è pazzesco, ragazzi. 433.807 sono barche a motore. Le altre sono barche a vela. Quindi una barca su 6 barche è una barca a vela. Tutte le altre sono a motore. 86% barche a motore, 14% barche a vela. Perché? Quindi cos'è che produce tutto questo? Solo la comodità? Arriviamo nei marina e vediamo 10 alberi che spuntano all'orizzonte di barche a vela e tutto il resto sono piccole, basse o anche grandi imbarcazioni a motore. L'86%. Lo so bene io che sono dentro questo mondo da tanti anni. Quindi oggi vi darò 5 importantissimi motivi per le quali, per molti di voi, la barca a vela è un vero problema. Iniziamo con la prima? Lo sapete che con la barca a vela possiamo girare il mondo, possiamo andare ovunque. Io posso prendere la mia barca a vela e andare ovunque. Sì, è vero, la mia barca a vela è 29 piedi, ma vi assicuro che ci sono state persone a girare il mondo con una barca a vela da 25 piedi, da 24 piedi. È molto più facile girare il mondo con una barca a vela da 25 piedi, prendere da Genova e andare in Sardegna con una barca a vela di quanto lo sia con una barca a motore della stessa misura, parliamo di 25 piedi. Quindi, cos'è che gioca così tanto a sfavore della barca a vela? Anch'io, la mia prima barca è stata a motore. Ero molto giovane, avevo superato da pochi 20 anni, ma la prima barca che ho acquistato, anche la seconda e anche la terza, erano barche a motore, più o meno come guidare una macchina. Sono passato alla barca a vela. Questa è stata la mia formazione da diportista all'inizio, va bene? C'è una questione legata al mondo della vela, che la vedete quando mi animo nelle discussioni nei miei commenti, quando rispondo a determinate persone che sono l'oggetto di questo nostro primo problema. Non sono loro l'oggetto, hanno le loro buone ragioni. La maggior parte dei velisti, di questo 14% di questi diportisti, io lo menzionerei in 10% di questi diportisti che vanno a vela, sono cresciuti davvero da più generazioni nei circoli velici, nei circoli nautici. Avevano padre che andava a vela, avevano nonno che andava a vela, sono cresciuti nelle barche a vela dei genitori e hanno appreso la nautica che si è radicata intrinsecamente al loro DNA. È praticamente una loro seconda natura. Hanno sulla pelle cucito il mondo della nautica, il mondo della vela. Per un autodidatta, come siete voi, come sono io, per una persona che non viene dai circoli nautici, ma dai villaggi turistici, io per esempio facevo tutt'altro. Cantavo, suonavo quando non c'è la mia chitarra, sono un cantautore, scrivo musical. Non avendo una formazione del genere, ho dovuto apprendere da solo, tutto. Quando ho comprato la barca a motore ho dovuto apprendere quel poco che mi consentiva di frenare, di manovrare una barca da 5 o 6 metri col mio volante e il mio invertitore. Non cambiava molto, arrivavo in marina, ho fatto le misure, ho fatto le distanze. Nella vela, non avendo questo tipo di formazione che hanno queste persone, io sono completamente outsider. La curva d'apprendimento nella vela è ripida, ragazzi, che non avete nemmeno idea. La prima cosa che ho fatto è stato consultare all'acquisto dei libri, perché non c'era ancora internet, per vedere come si va a vela, come si registrano le vele. Trovavo della didattica e la prima cosa che mi ha scoraggiato il fatto che c'erano troppe cose da sapere. Tuttora oggi vengo ripreso sulla nomenclatura nautica da queste persone di cui parlavo prima, che mi riprendono perché io, nonostante siano 20 anni ormai che vado con la barca a vela, non ho appreso come loro, non sono cresciuto come loro e non ho
avuto la stessa loro linea di apprendimento. Quindi nella vela si ha una linea di apprendimento difficilissima. Come registrare le vele, come preparare la barca, quali sono le andature, il meteo. Ci sono migliaia di cose. Sarebbe riduttivo parlare di centinaia di cose da sapere in più rispetto all'acquisto di una piccola barca a motore. E questo all'inizio ti scoraggia, quindi molte persone già a questo passo, a questo step, cambiano direzione e vanno sulla barca a motore. Credetemi, la linea di apprendimento è complessa. E ora la seconda ragione, il secondo motivo che fa perdere tanti futuri velisti a questo mondo. Il vento, ragazzi. Per esempio, oggi è una giornata molto ventosa e non sono sulla mia barca a vela. L'altro ieri ero in marina, sulla mia barca a vela, dovevo uscire e non c'era praticamente vento. Quindi, siccome dovevo fare un passaggio, dovevo andare fino a Chioggia e ritornare, ho fatto un veloce calcolo di quante ore ci avrei messo andando solo a motore, perché una barca a vela ha un motore molto diverso da una barca a motore. Cioè, è come mettere, per esempio, il motore di una 500 su un pullman, non so se capite, su una barca a vela, e quindi pretendere che abbia una velocità di crociera dignitosa. Dovevo andare e tornare a Venezia e ho preferito non farlo visto che non c'era vento. Perché? Perché ci avrei messo troppo tempo, è inverno, alle 17 avrebbe fatto buio e sarebbe stato per me complesso tornare col buio, quindi ho preferito non farlo e questo succede moltissime volte. Siamo sempre in attesa delle condizioni ideali. Poi può esserci poca brezza, può esserci vento, possiamo girare il mondo così. La bonaccia vera e propria c'è poche volte in un anno, ma la trovi. Quest'estate quante volte ho trovato bonaccia? Però c'erano barche da pesca, dei fisher, che continuavano a uscire, mi sfilavano così e io li guardavo con invidia. Con i loro bei 100-150 cavalli andavano fuori a pescare palamiti o tonnetti in altura e io fermo, bloccato in marina. Questa è un'altra condizione, capite ragazzi? Vado e torno da Venezia con una barca a motore, in una finestra di tempo risicata, vado e torno da Venezia in un tempo dignitoso se c'è molto vento con una barca a vela, non ci vado se non c'è vento, non faccio in tempo se devo fare tutto in giornata. Quindi questa è un'altra grandissima problematica per chi decide di andare a vela. Il vento, il meteo. La terza, andiamo a vedere la terza motivazione, che è molto importante. Ce l'ho tatuata sulla mia pelle ed è l'equipaggio, ragazzi, l'equipaggio ridotto. Parliamo a parità di misura, col mio 29 piedi e una barca di 29 piedi a motore, va bene? Uscire in equipaggio ridotto. Per una di quelle persone che fa regate oceaniche, esce con una IMOCA 60 e fa il giro del mondo in solitaria. È vero, sia alla partenza che quando ha finito il suo giro del mondo ci sono 50 barche ad attenderlo di staff per agganciare una cima e tirarlo in porto, mentre lui esulta per aver completato il giro del mondo. Ma in giro per il mondo lui è completamente da solo. Ecco, quella persona 9 volte su 10 è una di quelle persone cresciute nei circoli nautici. C'ha la vela nel DNA. Questioni di problem solving, questioni di risoluzione dei problemi, le sa affrontare. Le ha viste 1000 volte da quando aveva 5 anni. Ma voi, che non avete questa formazione, non avete questa esperienza, ce la fate a portare una barca come la mia? Io la porto fuori a fatica, di 9 metri. E tornare? Voi che state comprando adesso la barca, che non avete esperienza, perché l'avete comprata guardando i miei video, o perché avevate questa passione, ce la farete uscire a portare fuori questa barca? L'equipaggio ridotto è importante. Una barca a motore, ti siedi, accendi come la macchina con la chiave, invertitore, marcia avanti, volante e la porti fuori a un nodo, 2 nodi in marina e dopo acceleri, 22-23 nodi e vai dove vuoi. Una barca a vela invece ha bisogno di tante altre cose. Sì, ma c'è il pilota automatico, ci sono tante cose. Lo sapete usare? Lo sapete settare un pilota automatico adesso per uscire da soli? Uscirete da soli? E anche col pilota automatico saprete risolvere in solitaria una straorza? La vostra barca che cerca di disarcionarvi come un toro selvaggio? Ci vorranno altre persone, una che gestisca la randa, una magari che tenga le scotte mentre voi siete al timone. È capitato a me. Quest'estate, l'avete visto in un mio video, 3 volte mi è saltata la crociera. Quest'estate ci sono state particolari condizioni, molto caldo, molta umidità e spesso bonaccia. Programmavo una crociera con i miei amici, con i miei 2 amici, 3 amici, al venerdì
per rientrare la domenica, magari per raggiungere un amico a Trieste, a Grado o a Venezia, ed è successo. Bonaccia, pochissimo vento, dovrai andare a motore, quindi 4, 5 nodi, e non abbiamo il tempo per raggiungere il mio amico a Grado, perché ci vorrebbero 36, 40 ore solo per andare, se non c'è vento. 40, 50 ore anche a tornare, se cala il vento. Così ho dovuto rinunciare quest'estate a delle crociere, perché i miei amici non avevano tempo per rimanere con me e quindi li ho fatti sbarcare. Ecco, con la barca a motore avreste fatto questa impresa. In solitaria non la fate questa impresa con la barca a vela. Quindi una barca a motore rispetto a una barca a vela ha bisogno di meno equipaggio. Quindi l'equipaggio ridotto, navigare in solitaria, è un'altra condizione estremamente importante che fa scegliere per l'altra direzione in quel contesto. È sufficiente? Assolutamente no. Ce n'è un'altra veramente, veramente importante, che è la quarta ragione per la quale la vela perde tutti questi diportisti. Andiamo a vederla. È uno dei più grandi problemi. Cosa manca davvero alla barca a vela? Manca velocità. La prima barca che ho acquistato era un Open, come vi ho detto, da 5,60 m con un motore, volava. Quando davo tutta manetta per uscire da Jesolo, andavo alle Peociare per pescare, che erano a 1,8 miglia fuori, a 10 gradi, direzione sud-est. Le Peociare, molti di voi le conoscono, andavo là a pescare, non so se si può, non so se facevo una frode, mi dispiace, prendevo 2 oratine comunque. Davo manetta, uscivo dal marina, dal Sile, davo manetta 20, 22, 24 nodi, volavo. Ai miei amici che portavo con me mancava l'aria quando acceleravo, ma davvero. Sul mare, a pelo dell'acqua, quando acceleri completamente, la barca si impenna, poi trimmavo, coi flap abbassavo il motore, la barca planava e a loro mancava l'aria, mi chiedevano di mollare. Ed ero a 40, 50 all'ora, ragazzi, non ero a 100, 200 all'ora. Però sul mare è impressionante. E anche le virate, no? Col motore che trimmava, erano impressionanti, velocità assoluta. Beh, a 1,8 miglia quasi non si vede la costa. Non sembra, ma è tanto. Arrivavo in 15 minuti a questa velocità. In pochissimo tempo, motore a manetta e arrivavo. Era fantastico. Ci sono persone che non rinunciano a questo. Se avessi dovuto fare questi 3,5 miglia per andare e tornare, con una barca a vela avrei dovuto prendermi 4-5 ore, non avrei pescato. Non so se mi spiego. La velocità è determinante. Andavo da Lazzise a Garda, che è una distanza rilevante, o andavo da Bardolino a Desenzano, che sono 25-30 miglia marine, con la mia barca a motore. E riuscivo ad andare in una mattina, andare a Desenzano, far colazione e ritornare. Quando ho preso la barca a vela, questo stesso tragitto ci voleva 1 giorno e mezzo per farlo, in assenza o in presenza di vento. Una volta per tornare da Desenzano, doppiando Sirmione e arrivare a Bardolino con mio cognato Manuel, ci abbiamo messo 20 ore, ragazzi. Siamo arrivati di notte, partiti alle 9 di mattina e arrivati di notte fonda. È stato impressionante, lunghissimo, una tratta che facevo in una mattinata con la mia barca a motore. Quindi tantissime persone non possono. Una barca mediamente, una barca a vela, come la mia, ma una barca a vela, diciamo una barca a vela da crociera, siamo sui 6-8 nodi, a 10 nodi sta volando. 6-8 nodi. Ragazzi, 8 nodi sono 14-13 all'ora e su una barca a vela di 12 metri vi sembra di volare, con la sbandatura, il mare che picchia, le onde che sbattono. 12 nodi su una barca a motore, siete a un filo di gas. Non state neanche accelerando. Ci sono persone che non rinunciano alla comodità di andare e tornare da Venezia a Chioggia in 1 ora, anziché in 7. Il trasferimento che ho fatto quest'anno da Chioggia all'isola di Albarella è stato infinito, meraviglioso ma infinito. Era estate, c'era poco vento, ci ho messo 7 ore, 8 ore. Con una barca a motore ci avrei messo forse 1 ora e 10. C'è una grande differenza. La gente rinuncia alla barca a vela proprio per la mancanza di comodità e di velocità. Questa è una differenza per la quale tantissime persone optano per il motore. Ed è sufficiente? No, perché c'è una quinta ragione importantissima. Forse la regina di tutte. Ragazzi, la barca a vela è un lavoro.
è una grande passione, ma se non siete appassionati, la barca a vela è pesante. Il pre-partenza, il post-arrivo sono infiniti. Quando arrivavo in marina sulla mia barca a motore, una pompata d'acqua per tirare via il sale. Va bene? Come preparazione, toglievo il telo che copriva la barca contro le deiezioni dei gabbiani e il sole, toglievo il telo, prendevo la chiave, la infilavo sotto la manetta, accendevo, facevo andare la girante 5 minuti, mentre magari parlottavo del più e del meno con i miei vicini di posto barca. Quando il motore era pronto, mollavo le 4 cime e partivo. Adesso quando arrivo in marina e devo preparare la mia barca a vela, devo tener conto delle 3 ore di preparazione. Dovrai aprire tutte le bag, dovrai studiare il meteo e capire che vela armare, dovrai preparare già le vele che ti servono, dovrai sistemare le sartie, registrarle se hanno un po' mollato, dovrai fare tantissime regolazioni, gli strumenti, insomma ci vogliono 2-3 ore prima di partire per una crociera, ma anche per un'uscita giornaliera. Ma pensate anche ai diportisti che escono a motore per una giornata, arrivano con la famigliola, salgono sulla barca e vanno. Con la barca a vela c'hai 2 o 3 ore, io mando mia moglie a far colazione al bar, io mando i miei figli a giocare a calcio e preparo la barca. Ci vogliono ore, e ci vogliono ore anche la sera, dopo 20 ore di sole, di mare, di stanchezza, sei cotto, tornare e rifare il tutto. Aprire le bag, piegare le vele, andare sul pontile, piegare tutte le vele, sistemare, asciugare tutto, pulire tutto e poi magari dedicarti alle ultime cose, spruzzare la barca per svenire in cabina. Questa è la barca a vela, è un lavoro. Mi è capitato quest'estate di aver fatto questo trasferimento, no? 10 ore siamo stati in mare ed erano 10 ore di 42 gradi c'erano quel giorno. E non c'era vento, quindi neanche il sollievo del vento, la brezza sulla faccia. Vi ricordate? Non con la seconda barca, con la prima barca. È stato duro anche con la seconda, ma con la prima barca. Poi il vento l'abbiamo trovato. Mio cognato era completamente bruciato, rimasto al sole tutto il giorno. Cotti, stravolti. L'ultima cosa che volevamo fare, quando siamo arrivati, volevamo solo dormire. Abbiamo dovuto lavorare ancora 3 ore per sistemare le cime, per ripiegare le vele, per sistemare la barca. Vorresti morire in quel frangente, non hai voglia di farlo. Se non sei spudoratamente appassionato, non lo fai, non ce n'hai voglia e devi lavorare altre 3 ore dopo una giornata del genere. Questo caldo ti uccide. Torni e devi lavorare sotto il sole, a piegare vele, dentro, sotto coperta, dove ci sono 40 gradi, non c'è sollievo in ogni parte. Questo produce uno sforzo notevole, quindi a una certa età poi non lo potete più fare. Quindi se avete poco tempo non lo potete fare, se fisicamente non siete forti, fit, non lo potete fare. E questa è un'altra di quelle ragioni che spinge le persone a. Quali sono invece le ragioni che spingono voi a scegliere tra una e l'altra, barca a vela o barca a motore? Avete una barca a motore? Perché avete scelto quella? Avete una barca a vela? Perché avete scelto quella? Cos'è che vi spinge? Mettetelo nei commenti, importa tantissimo la mia community. Iscrivetevi a questo canale perché stiamo diventando tantissimi. Abbiamo bisogno di voi, ma voi avete anche bisogno. Perché quando io ho iniziato era un salto nel buio, non c'era Giorgio il Mare che mi spiegava. Non c'era nessuno, non c'era YouTube dove potevo apprendere e scegliere chi mi potesse dare indicazioni migliori. Quindi fidatevi di me, fidatevi della mia community, iscrivetevi al canale, state con me, io vi spiegherò passo passo tutto. Perché vi ho dato 5 ragioni importanti per non scegliere la barca a vela. Ma io ho una barca a vela e ogni giorno faccio avvicinare tantissime persone a questo mondo perché ce ne sono 50 per le quali io invece ho scelto la barca a vela e faccio parte di una barca su 6 e faccio parte di quel 14% sul 100% totale contro quell'86% e sono stato un motorista. Datemi le vostre indicazioni. Queste sono 5 importantissime ragioni per le quali tante persone, 433.000 su 500.000, scelgono barca a motore e non barca a vela. E voi cosa sceglierete? Fatelo sapere a me e alla mia community e vi dirò poi cosa ne penso. Ragazzi, siete grandi, stiamo per partire. Per la grande avventura, stiamo per tornare in barca e si parte. Fate clic su quell'iscrivi e partiamo insieme. Ciao da Giorgio e il mare. Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love on this road.